Cieco, pazzo amore, che hai fatto agli occhi miei? Che ecco, guardano qualcosa e non lo vedono. Loro sanno cosa è beltà, vedono dove essa sia, ma quel che è meglio, per il peggio, prendono. Se i miei occhi, corrotti da sguardi troppo parziali, sono ancorati in una baia dove chiunque naviga, perché del loro inganno ti sei fatta uncini che al giudizio del mio cuore sono fatali? Perché mai il cuore pensa a una trama incantevole quando invece è luogo comune per chiunque? O perché vedendo così, dir così non è comunque per coprire di verità un viso ingannevole? Su tali cose giuste, cuori, cuore e occhi si sono sbagliati, e in tale falsa peste oramai sono sperduti. Certo, concedo che tu non sia sposato alla mia musa, e che i tuoi sguardi fuggenti tu possa gettare sulle parole delicate che ogni scrittore usa per il tuo fascino, benedicendo il libro di chiunque. Ricco sei di fascino e di ogni sapienza, e il tuo merito va oltre ogni mia lode. Così ne cerchi in esemplari più recenti, più freschi di stampa, al passo coi tempi. E sia così, amor mio, ma quando costoro avranno dato fondo alla retorica e ai suoi trucchi, degni della tua bellezza, ti resteranno negli occhi i semplici versi. Questi del tuo amico sincero, e quel loro pennello artificioso potrebbero usare per volti del tuo più brutti, invece di abusare. Quando il mio amore sarà come sono ora, distrutto e schiantato dalla mano del tempo, le ore avranno prosciugato il suo sangue e riempito la fronte di segni e rughe. E quando la sua alba giovane avrà viaggiato nella notte tiepida del tempo, e tutte le bellezze di cui in quest'ora è re saranno svanite o rapite dalla vista, o rubata sarà la perla della sua primavera, contro quel tempo io mi armo ora, contro la lama del tempo ingannatrice che non recida mai nella memoria la dolce bellezza del mio amore, anche se ne reciderà la vita. La tua bellezza in questi versi sarà veduta e essi vivranno e lui in loro sempreverde resterà. È vero, io non ti amo coi miei occhi, poiché essi vedono in te mille difetti, è il mio cuore ad amare quel che maltrattano, e anche contro gli occhi è felice di vedere. La tua voce non arriva dolce al mio udito, il mio timido sentire a povere carezze non è incline, né il mio gusto o olfatto desiderano l'invito a fare sensuale festa con te solo. Ma né i miei cinque spiriti né i miei cinque sensi distraggono il mio cuore pazzo dall'amarti, lasciando inalterato il mio apparire, schiavo e vassallo disgraziato del tuo superbo cuore. E ancora credo il mio dolore, mia fortuna. Lei che mi fa peccare mi premia con questa pena.